Il mistero continua, il dolore aumenta, ancora non sappiamo come tu sia morto e se qualcuno abbia a che fare con la tua morte, ma stiamo facendo tutto il possibile per arrivare alla verità, capire perché il tuo cadavere sia stato ripescato in un canale di Venezia, Rio San Girolamo, l'11 aprile. Comincia così il post con cui Ennio Carta, fratello di Stefano, il 37enne di Mogliano, ritrovato senza vita una settimana fa, dedica un gruppo aperto su Facebook al tragico caso, intitolato Ricordando Stefano Carta, in cui si chiede a chiunque sappia qualcosa di utile a chiarire le circostanze della morte dell'uomo di farsi avanti, di fornire anche piccoli, apparentemente insignificanti dettagli. È importante che ognuno che legga queste righe le condivida sul proprio profilo, le faccia conoscere, perché più siamo e più riusciremo a raccogliere informazioni utili a ristabilire la verità e la giustizia, scrive. Il timore di Ennio è che la tragica fine del fratello rimanga uno dei tanti misteri italiani. Molta verità riguardante questo tragico evento è ancora da scoprire, prosegue. Sul caso stanno indagando Procura della Repubblica e Polizia, il corpo non presentava segni di violenza e l'ipotesi più probabile resta quella del malore o dell'incidente avvenuto la notte prima del ritrovamento. Ma ad oggi non è ancora stato rilasciato il nulla osta ai funerali. La salma rimane a disposizione dell'autorità giudiziaria per eventuali ulteriori accertamenti.